God bless them all, please. God bless them all. Oh, dove hai strunz? Per te. Scendi. Oh. Ma... Gioca da merda. Vai vicino all'acqua. Aia. Penne. Devo fare un attimo dei test. Attivo. Alla fine. Oh, c'ho! È il pesce. Scusa, non armi. Non armi. Come è possibile? Non è possibile. Lanzo una pezzi di carne. Che faccia di grazia? Sera. Alla fine. Alla fine. Alla fine. Che facciamo? Alla fine. Alla fine. Alla fine. Alla fine. Alla fine. Non è lecchie. Ehi, lanza. Si. Ehi, lanza. Invece, lanza. Tuttello. Ehi. Oddio, qual'è il cazzo? Ho sparato un colpo al cuore e sei vivo Come dei miei bombe? Che cazzo ne so Eh, fregna Cazzo Che cazzo è questa roba Oh, che cazzo? Che la roba si nespita è brava, vai che fa calma Che cazzo? Che cazzo è? Oh, dove vai strunz? No Come sei una bestia? Oh Per te è più Oddio Non ho idea, incidente grave Buongiorno Ma non è un'auto? Non è un'auto, eh Che cazzo è? Oh, esci, esci Oh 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 Sparare a straccazzo Tu stupi Oddio E' benne che scafo Esce il minimo Lasciamo sti cazzi Lasciamo? Si Guarda la fisica fa proprio schifo Si è diventato un incursore Sto a fare tutti headshot Scusa ma che buono io fa Casino Fatality Oddio Oooo E' benedicato che riesco a pia Ma Ma va Ma va Scusami Oooo Non mi curo Guarda quanto foglie ci stanno qua Stiamo arrivando dalla strada Un attimo Sparami dopo Ok Ok Chi che è? Oh sta un'elefanzo Diventa robba mia Elefante Non ci sono E' un po' No Capitano Al diuto Al diuto Perchè Un'idea Non è possibile Stare Che è il mio elefante Stare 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 Grazie a tutti.